cominciare una nuova serata. Questo è Weekend Dintorni. Questa sera siamo alla grande inaugurazione del sabato sera firmato Gattopardo. Estate 2011, una serata davvero spettacolare con grandissimi ospiti. Quindi mettetevi comodi perché lo spettacolo sta per cominciare a girare. We in the club, live to the fullest. From old school to new school, the illest. We don't give a damn, this is all about anybody. Siamo in compagnia di Melanie, la voce guest di questo locale Gattopardo in questa apertura, la spalla pure di Bob Sinclair. Io devo dire che ormai abbiamo scalato le vette, ovviamente non potevi mancare in un'inaugurazione del genere. Il locale è bellissimo, questa villa splendida in questo parco immenso, quindi secondo me sarà una serata molto calda. Ascoltatemi e ballate tutta la notte. Philippe Nuart, finalmente campioni di ballo in assoluto in Italia, e anche qui a questa splendida inaugurazione del Gattopardo ovviamente non potevate mancare. Sei sempre troppo gentile, comunque certo, infatti non potevamo mancare proprio all'inaugurazione del Gattopardo, al momento che abbiamo preparato da 6 mesi uno spettacolo proprio con i costumi per questa serata attenti al gatto. Finalmente torniamo davanti alle telecamere di Weekend Dintorni, ovviamente in un'occasione spettacolare che è quella del Gattopardo. La struttura sicuramente è fantastica, quindi sono molto lieto di partecipare a questa avventura. Faccio un grande saluto e buona estate a tutti. Lucifero, allora come sta andando questa serata al Gattopardo di inaugurazione? Come al solito pienone, 5.000 anime in ballo, in movimento, il giardino più bello d'Italia riapre questa sera, vi aspettiamo tutti. Massimiliano Zecchini, grande collaborazione, Gattopardo 2011, un'estate bollente. L'unica cosa che voglio è ringraziare tutti i miei collaboratori. Quando si parla di Gattopardo il sabato sera comunque si parla di un'istituzione. E allora Massimiliano, cosa possiamo dire ai nostri telespettatori? Veniteci a trovare ogni sabato notte, siamo qui e ogni venerdì Manacara dalla prossima settimana, tutto per far sì che il sabato sera sia Gattopardo nella provincia di Teramo e non solo. E beh, questo è un fidanzamento annunciato, ovviamente non poteva mancare l'inaugurazione del Gattopardo, quello di Daniele Panichi e Matteo Iacoboni. Benvenuti a Gattopardo, sono la First Lady, qui abbiamo la First Lady del BB, ma io sono quella del Gattopardo. Daniele Panichi, senza parole. Io sono la vittima. Volevo fare i complimenti al Gattopardo e Daniele Panichi, grande personaggio di questa serata, insieme all'acquisto di Matteo Iacoboni. Grazie, grazie. Grazie a voi, grazie a tutti, alle persone che sono a trovare. Attendi perché il gatto gira. Gattopardo 2011, number one. Marcello qui al Gattopardo, l'inaugurazione scoppiettante, ovviamente da amico. Volevo fare i miei complimenti veramente a tutto lo staff del Gattopardo, a Daniele Panichi, ma a tutti gli altri che collaborano insieme a lui, perché veramente è un'inaugurazione bellissima. Invitiamo al Gattopardo sabato sera, gli amici di Weekend Dintorni. La voce ufficiale di questa sala spettacolare, di questa piazza meravigliosa, Andrea Zoi. Buonasera a tutti, saranno tanti artisti che si esibiranno tutti in una serata. Noi teniamo particolarmente a questa cosa perché comunque con un giardino così indubbiamente ci piace avere più posti e più artisti che si esprimono nella stessa sera. Questa sera abbiamo come ospite speciale direttamente del Relight Orchestra un mio amico, tra l'altro, grandissimo, Marco Lanzetta. Passare lo scettro al DJ di questa sala spettacolare che è Sergio Dab. Siamo belli tonici, locale tonico, siamo pronti, questa sera c'è Marco, abbiamo già un feeling consolidato, e io sono il triangolo, lui il violino, quindi dovete solo ballare. Io posso suonare i tamburelli, Marco, innanzitutto bentornato. Ciao, è un piacere essere qui, grande inaugurazione, il locale l'avete visto, è una roba esagerata. Infatti invito tutti a venirci perché è immenso.
è immenso, è bellissimo. Estate 2011, attenti al gatto, weekend dintorni, television.